Mi sento la responsabilità di spiegarvi che cos'è la festa della liberazione In poche parole a un certo punto Uno ha fatto E c'erano i tedeschi Quelli con il Wüstel Che correvano di là Poi anche di là Attenti a quei fiumi in piena Sono messo a correre così Fortissimo C'era Benito Mussolini che diceva Ehi italiani E tutti gli alleati, tutti amici La Francia, Stati Uniti Gli altri così bravi Corri fortissimo Non c'è tempo Tutti gli italiani I pugni così I tedeschi corrono di là Mamma mia, mamma mia Attenti i fiumi in piena Benito Mussolini tiravano i colpi in testa Aiuto, aiuto Attenti E il 25 aprile 1945 L'Italia fu liberata Partigiano Morto per la libertà Questo è il fiore Del partigiano Morto per la libertà